Non è più al primo posto, ma resta tra le città dove il costo della vita pesa di più sulle famiglie. Belluno si piazza seconda nella classifica nazionale delle città più care, con un aumento medio di spesa di 678 euro all'anno per una famiglia tipo. A guidare la graduatoria è Como, con oltre 800 euro di rincari annui, mentre sul podio sale anche Grosseto. Ma è il dato veneto a colpire. Tutte e 7 le province della regione compaiono nella parte alta della classifica. Dopo Belluno troviamo infatti Verona 14esima, Rovigo 18esima, Vicenza al 23esimo posto, Treviso e Padova al 25esimo, segno di un territorio dove l'inflazione continua a farsi sentire anche se con intensità diverse. Più indietro Venezia 35esima, che resta comunque sopra la media nazionale. Per Belluno si tratta di una conferma. Già a febbraio la città era risultata con il tasso di inflazione più alto d'Italia. Allora si era detto che il caro vita era stato influenzato dalle Olimpiadi invernali. A marzo, con le Paralimpiadi, il tasso è rimasto ugualmente tra i più alti, al 2,6%, e si è tradotto in un impatto concreto sui bilanci familiari. All'opposto della classifica, le città più virtuose si trovano soprattutto al sud, con rincari molto più contenuti. Un quadro che fotografa un paese ancora diviso, dove il caro vita corre a velocità diverse, ma con il Veneto stabilmente tra le aree più esposte.